Sono oltre 200 i centenari nella Marca, un traguardo raggiunto grazie ai molteplici fattori come la qualità della vita e i continui progressi scientifici. Particolare attenzione però va alla prevenzione, soprattutto per cuore e sangue. Le patologie di tipo cardiovascolare, quindi con un corretto stile di vita, un'alimentazione corretta, con un quantitativo di grassi saturi che sono quelli contenuti all'interno delle carni più basse, indubbiamente ci prepariamo a vivere il periodo della nostra vecchiaia maggiormente in salute e maggiormente indipendenti, che è indubbiamente la cosa più importante. È proprio sulla prevenzione che si svilupperà il 10 e l'11 giugno prossimi la prima Longevity Run di Treviso, seconda tappa di un tour partito da Gaeta e organizzato dal Policlinico Gemelli dopo i successi delle prime edizioni di Roma. Quartier generale Villa Lorenzon lungo il PUT, sede dell'omonimo centro studi Università Cattolica del Sacro Cuore. Questa è una delle prime manifestazioni che vede l'azienda sanitaria in tutte le sue componenti e l'Università Cattolica promuovere un'iniziativa di benessere che non è solo fisico, ma è anche sociale, ma è anche culturale. Un fine settimana dedicato soprattutto agli anziani che inizierà con un check-up gratuito. Che consiste in particolare in tutti i fattori di rischio principali, quindi la valutazione del peso e l'attezza per il calcolo del BMI, che è l'indice che ci dice se siamo in sovrappeso oppure obesi, e ancora la valutazione del colesterolo, quindi il profilo lipidico, i trigliceridi, la glicemia, che sono i principali fattori di rischio cardiovascolare, insieme alla valutazione della pressione arteriosa. Domenica 11 invece l'appuntamento è da scarpe igieniche. Una marcia non agonistica ma ludica a cui sono invitati tutti, quindi nonni con nipoti, figli in libertà, senza nessun tipo di preclusione. Alle 9:30 appunto partiremo dai bastioni per fare il giro all'interno delle mura cittadine.